Dopo un anno sono qua con il mio amico Timo Leschert. Come va con il tuo italiano, Timo? Ancora meglio, sto imparando ancora, però parlo di più. Hai imparato a cucinare qualcosa di tipico italiano? Non ancora, perché mi piace la cucina hollandesa. Pasta, pizza, non ti piacciono? La pizza mi piace, sì. Grazie a cucinare. Io compro la pizza in supermercato e dopo mangio. No, non ci credo. Tu non vai in pizzeria per mangiare la pizza? Sì, a volte, però non vanno tanto fuori, no. A volte io compro anche pasta quando si fa... E bolle? Sì, bolle, sì. Ok. E metto la pasta nell'acqua. Un po' di sale prima? No. Senza sale? Senza sale, no. Sì, sì. Metto in piatto un po' di pomodoro sopra la pasta e basta. A crudo, così? Sì, crudo. Non lo scaldi un po' il pomodoro? Freddo. No, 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 no. No, io voglio caldo, sì, però... Freddo anche bene, a volte. Qual è la tua pizza preferita? Con bufalo. Tutto, tutto è bufalo. Tutto l'animale. Sì. Come si chiama bufalo? Bufala. Oh, bufala. Mozzarella di bufala. Animale. Ah, bufala. Mi piace salami piccanti. Quello che l'ha preso? Sì. Cortone hai comprato. Sì. Ma anche... Non quattro stagioni, però... Quattro formaggi. Quattro stagioni, no. Troppe stagioni. Sì, troppo stagioni. Quattro. Quattro è troppo. Mi piace quattro formaggi. Che formaggi ci sono? Quattro formaggi, lo sai? Bufalo. Bufala. Bufala. Formaggio blu. Sì. Dove l'hai mangiata sta pizza? Sì. Formaggio blu. Bri. No, no, no. No bri. Ah, non so come... Blue cheese. Sì, blue cheese. Ma sì, ma in Italia non ho mai visto blue cheese io. Sì, sopra la pizza. Perché è un olandese che te la fatta la pizza? Sì, io ho mangiato anche in Italia con formaggio blu e formaggio bufala. Sì. E quella con la ghiaia è mangiata di pizza? No. Buona? Come? Spiega, per favore. Un po' di sassi. Sì. Un po' di sale. Buonissimo. La proverai? Sì, dopo devo provare, sì. I sassi sono buoni. Come sassi? Come? Cosa significa? Lui fa male. Adesso un po' di italiano, un po' di verbi. Io sono. Tu? Io sono Timo. Sì, ok. Facciamo i verbi. Io sono, tu sei. Lei? È. Lui? È. Bravo. Noi? Siamo. Voi? Siete. Essi? Loro. Sì, loro. Sono. Sei meglio di tanti che giocano con noi, eh? Sì, ma lo so questo, però quando io parlo a volte è troppo veloce. Bravo, adesso parla, dobbiamo migliorare un po' sulla R, che c'è la R da francese, ramarro. Ma come si dice ramarro? Ramarro? No. Ramarro marrone. Ramarro ramone. Marrone. Marrone. Prova superata Timo. Forza Sassou. Prova superata Timo. Prova superata Timo. Prova superata Timo.